Il meriggio facea grato l'orezzo al duro armento ed al pastore ignudo, sì che ne Orlando sentì alcun riprezzo, che la corazza avea, l'elmo e lo scudo. Quivi egli entrò per riposarvi in mezzo. Ed ebbe travaglioso albergo e crudo e più che dirsi possa impio soggiorno quell'infelice e sfortunato giorno. Volgendosi ivi intorno, vide scritti molti arbuscelli in sull'ombrosa riva. Tosto che fermi, Vi ebbe gli occhi effitti, fu certo esser di man della sua diva. Questo era un di quei lochi già descritti, ove sovente con Medor veniva da casa del pastor indi vicina la bella donna del Catai Regina. Angelica e Medor, con cento nodi legati insieme in cento lochi fede. Quante lettere son, tanti son chiodi coi quali amor il cor gli punge e fiede. Va col pensiero cercando in mille modi non creder quel che al suo dispetto crede, che altra angelica sia, credersi sforza, che abbia scritto il suo nome in quella scorza. Poi dice, conosco io pur queste note, di tal ne ho tante vedute e lette, finger questo medoro, ella si fuote. Forse che a me questo cognome mette. Con tali opinion, dal ver remote, usando fraude a se medesmo, stette nella speranza il malcontento Orlando, che si seppe a se stesso ir procacciando. Ma sempre più raccende, più rinuova, quanto spegner più cerca il rio sospetto come l'incauto Augel che si ritrova in ragna o in visco aver dato di petto. Quanto più batte l'ale e più si prova di disbrigar, più vi si lega stretto. Orlando viene ove si incurva il monte a guisa d'arco, in sulla chiara fonte. Avevano in sull'entrata il luogo adorno, coi piedi storti, edere e viti e qui vi soleano al più cocente giorno stare abbracciati i due felici amanti, dadeano i nomi lor dentro ed intorno più che in altro dei luoghi circostanti scritti, qual con carbone e qual con gesso e qual con punte di coltelli impresso. Il mesto conte a pie qui vi discese e vide in sull'entrata della grotta parole assai che di sua man distese medoro avea, che parean scritte a lotta, Del gran piacere che nella grotta prese, questa sentenzia in versi avea ridotta, che fosse culta in suo linguaggio, io penso, ed era, nella nostra, tale il senso. Liete piante, verdi erbe, limpide acque, spelunca opaca e di fredde ombre grata, dove la bella Angelica, che nacque di Calafronda, molti invano amata, spesso nelle mie braccia nuda giacque, della comodità che qui me data, io, povero me dorri, compensarvi d'altro non posso, che d'ognor darvi, e di pregare ogni signore amante, e cavalieri, e damigelle, e ognuna persona, o paesana, o viandante, che qui sua volontà, meni o fortuna, All'erbe, all'ombra, all'antro, al rio, alle piante dica, benigno abbiate e sole e luna, e delle ninfe il coro, che proveggia, che non conduca voi pastor mai greggia. Era scritto in arabico che il conte intendeva così bene come latino, fra molte lingue e molte cavea pronte prontissima avea quella il paladino e gli schivò più volte ed anni ed onte che si trovò tra il popolo saracino ma non si vanti se già nebbe frutto che è un danno ornà che può scontargli tutto tre volte e quattro e sei lesse lo scritto quello infelice e pur cercando in vano che non vi fosse quel che vera scritto e sempre lo vedea più chiaro e piano. Ed ogni volta, in mezzo il petto afflitto, stringersi il cor sentia con fredda mano. Rimase al fin con gli occhi e con la mente fissi nel sasso, al sasso indifferente. Fu allora per uscir dal sentimento, si tutto in preda del dolor si lascia, Credete a chi ha fatto esperimento che questo è il duol che tutti gli altri passa. Caduto gli era sopra il petto in mento la fronte priva di baldanza e bassa. né poteva avere che il duol l'occupò tanto alle querele voce o umore al pianto. Poi ritorna in sé alquanto e pensa come possa essere che non sia la cosa vera, che voglia alcun così infamare in nome della sua donna e crede, e brama e spera, o gravar lui di insopportabile some tanto di gelosia che se ne pera ed abbia quel, sia chi si voglia stato, molto la di lei bene imitato. In così poca, in così debole speme, sveglia gli spirti e li rinfranca un poco. Indi al suo brigliadoro il dosso preme, dando già il sole alla sorella loco. Non molto va, che dalle vie supreme dei tetti uscir vede il vapor del fuoco. Sente cani abbaiar, muggiare armento, viene alla villa e piglia alloggiamento. Languido smonta e lascia brigliadoro a un discreto garzon che n'abbia cura. Altri il disarma, altri gli sproni d'oro gli leva, altri a forbir palarmatura. Era questa la casa ove Medoro giacque ferito ed ebbe alta avventura. Corcarsi Orlando e non cenar domanda di dolor sazio e non d'altra vivanda. Quanto più cerca ritrovar quiete, tanto ritrova più travaglio e pena. Che dell'odiato scritto ogni parete, ogni uscio, ogni finestra vede piena. Chiederne vuol, poiché ne nella brachete che teme non si far troppo serena, troppo chiara la cosa che di nebbia cerca fuscar, perché men nuocer tebbia. Poco gli giova usar fraude a se stesso, che senza domandarne è chi ne parla. Il pastore che lo vede così oppresso da sua tristizia, e che vorria levarla, l'istoria nota sé che dicea spesso di quei due amanti a chi volea ascoltarla, che a molti dilettevole fu a udire, e gli incominciò senza rispetto a dire. Poi che il freno al dolor puote, che resta solo e senza altrui rispetto, giù dagli occhi rigando per le gote sparge un fiume di lacrime sul petto, sospira e geme e va con spesse ruote di qua di là tutto cercando il letto, è più duro che un sasso, è più pungente che se fosse d'urtica se lo sente. Intanto aspro travaglio gli soccorre che nel medesmo letto in che giaceva l'ingrata donna venuta si a porre col suo drudo più volte esser doveva. Non altrimenti or quella piuma porre, né con minor prestezza se ne leva che dell'erba il villan che s'era messo per chiudere gli occhi e vegga il serpe appresso. Quel letto, quella casa. Quel pastore immantinente in tant'oggio gli casca che senza aspettar l'una o che l'albore che va dinanzi al nuovo giorno nasca, piglia l'arme e il destriero ed esce fuori per mezzo il bosco alla più oscura frasca, e quando poi gli avviso d'esser solo, con gridi ed urli apre le porte al duolo. Di pianger, mai, mai di gridar non resta, nella notte nel dì, si dava in pace. Fugge cittadi e borghi e alla foresta sul terren duro al discoperto giace, di sé si maraviglia abbia in testa una fontana d'acqua si vivace e come sospirar possa mai tanto, e spesso dice a sé così nel pianto. Queste non son più lacrime che fuore stillo dagli occhi con sì larga vena, non suppliron le lacrime al dolore finir che a mezzo era il dolore appena. Dal fuoco spinto ora il vitale umore fugge per quella via che agli occhi mena, ed è quel che si versa e trarrà insieme è il dolore e la vita all'ora estreme. Questi che indizio fan del mio tormento sospir non sono, né i sospir son tali, quelli antregua talora. Io mai non sento che il petto mio men la sua pena esali, Amor che marde il cor fa questo vento, mentre dibatte intorno al fuoco l'ali. Amor, con che miracolo lo fai, che in fuoco il tenghi e non lo consumi mai. Non son, non sono io quel che paio in viso. Quel che era urlando è morto ed è sotterra. La sua donna ingratissima l'ha ucciso, sì, mancando di fe gli ha fatto guerra. Io son lo spirito suo, da lui diviso, che in questo inferno tormentandosi erra. A ciò, con l'ombra sia, che sola avanza, esempio a chi in amor pone speranza. Nel bosco errò tutta la notte il conte, e allo spuntar della diurna fiamma, lo tornò il suo destin sopra la fonte dove Medoro esculse l'epigramma. Veder l'ingiuria sua scritta nel monte l'accese sì che in lui non restò dramma che non fosse odio, rabbia, ira e furore. Ne più indugiò che trasse il brando fuore. Tagliò lo scritto il sasso e sino al cielo a volo alzar fe le minute schegge. Infelice quell'antro ed ogni stelo in cui Medoro e Angelica si legge, così restar quel dì, ch'ombra ne gelo, a pastor mai non daran più né a gregge. E quella fonte già si chiara e pura, da cotanta ira fu poco sicura, che rami e ceppi e tronchi e sassi e zolle non cessò di gittarne le bell'onde finché da sommo adimo si turbolle, che non foro mai più chiare ne monte, e stanco al fin, al fin di sudor molle, poi che lena vinta non risponde allo sdegno, al grave odio, all'ardente ira, cade sul prato e verso il cielo sospira. Afflitto e stanco al fin, cade nell'erba, e ficca gli occhi al cielo e non fa motto. Senza cibo e dormir così si serba, che il sole esce tre volte e torna sotto. Di crescere non cessò la pena acerba, che fuor dal senno al fin l'ebbe condotto. Il quarto dì, da gran furor commosso, e maglie e piastre si stracciò di dosso. Qui riman l'elmo e là riman lo scudo, lontan gli arnesi e più lontan l'usbergo, l'arme sue tutte, insomma, vi concludo, avean pel bosco differente albergo. E poi si squarciò i panni e mostrò ignudo l'ispido ventre e tutto il petto e il tergo e cominciò la gran follia, si orrenda che della più non sarà mai chi intenda.